Fratelli e sorelle, non abbiate paura di accogliere Cristo e di accettare la sua potestà, e con la potestà di Cristo servire l'uomo e l'umanità intera. Non abbiate paura, aprite, anzi spalancate le porte a Cristo. Sei via, sei verità, tu sei la nostra vita, camminando insieme a te, vivremo in te per sempre. Chiaro mattino che il sole fa ciò, neanche una nuvola in cielo. Dolce la brezza, tremando l'infiore, spande profumo inebriante calore. Un raggio di luce le illumina il volto, immerso in profonda preghiera il suo cuore. Si aprono i cieli soltanto per lei, è accolta la Vergine Madre nell'eternità. E da quel giorno per sempre sarà regina del cielo e stella del mare, un cuore di madre che batte per noi, difesa e consiglio per i figli
di grazia dall'eternità, fu serva docile, ancella obbediente, tenera madre, castissima sposa, incoronata regina sarà, con una corona di 12 stelle, vestita di sole la luna ai suoi piedi. Onnipotente per grazia sarà, colei che condusse la vita in piena umiltà.